queste impegnate. Vittoria di Letizia Titon che ha vinto la gara juniores davanti a Chiara Renzo e Sara Agosti, probabilmente la terza se non ricordo male. Poi vittoria della categoria promesse da parte di Roberta Casson della Industria Padova davanti a Giada Mele, e per la categoria allieve Beatrice Mazzer davanti ad Elisabetta Colbertaldo. Grande agonismo anche per le posizioni di rincalzo. D'altra parte ho l'intelligenza, invece se da 10 in pensione non assumo, però impegno qui. Adesso se riparte che va a scritto non bisogna cavare si stanno preparando sulla linea di partenza i concorrenti della categoria allievi, ma io non ho ancora i fogli gara, quindi chiedo agli organizzatori o al personale di segreteria se è possibile avere i fogli gara della categoria allievi. Perché è una cultura, la cultura generale, però non minimo. Direi che si tolga. Io mi genero per il giochino, tanto responsabili, tutti quanti, la lavorazione. Fatto assolutamente anche io. La gara allieve, 4 km, 59 concorrenti al via. E la prima uscita regionale di questa categoria, subito maglia gialla di Dylan Titon, Assindustria Padova, seguito come un'ombra da Luca Braga e Stefano Ghenda, ora in terza posizione. C'è anche Alessio Morini nel gruppo di testa dell'Atletica Vicentina che adesso non indica la portarsi alla premiazione della categoria ragazzi. Non aumentare! Tranquillo la testa! Sembra un'azione abbastanza decisiva questa di Dylan Titon, che ha preso una decina di metri di vantaggio nei confronti di Luca. E intanto si può vedere la maglia dell'Atletica San Marco di Matteo Stradiotto. Matteo Stradiotto si è portato in terza posizione per San Marco. Dai Emilio! Dai Emilio! Dai Emilio! Miliberto e Michele Scolaro. Vai Polesana! Dai Andrea! Dai Pole! Dai che ce la fai! Sei dentro, vai! Supera! Vinto, rischia! Il vantaggio di Dylan Titon va aumentando sensibilmente. Alberto, stai andando fortissimo, Alberto! Vai avanti, mi becchi tutti! Vai Luca! Vai Alberto, vai che va bene! Vai Rossi! Vai Rossi! Vai Scopel! Dai Luca! Vai Ermanno! Era forte nei Si è involato. Dai
Andrea! Ha accumulato un vantaggio tale da metterlo ai ripari. Mi pare per il momento da possibili sorprese, ma attenzione che tiene il secondo giro, ancora possibili soluzioni di questa gara, perché sta salendo di tono una prestazione di questo marginale atleta veneziano che ha ridotto, mi sembra, il vantaggio, il distacco nei confronti di Lantitonna. Bravissimo Alessio! Dai Scolaro, dai! Vai Stefano! Bravissimo! Bravissimo! Proprio così devi fare! Concorrenti della categoria cadette, concorrenti per la promozione sono Sei undicesimo, li puoi prendere questi! Vai adesso però, vai sotto! Dai Andrea! Vai! Dai Ale! Stare sotto Ale! Dai Ale, duro! questo difficilissimo per lei. Lantitonna, eccolo che fa il suo ingresso in una zona visibile e non si sta. Sei 27esimo, dai ti vai bene, Alberto, dai tu adesso! Vada avanti, difendi, dai! Dai Alberto! Ma ultimamente si sta comportando Teo Stradiotto della Atletica San Marco di Venezia, sempre saldamente in terza posizione. Luca Braga non sembra essere in grado di ridurre il distacco al gruppo che lo insegue. Bravo Matteo! Emilio Perco dell'Atletica Feltre. Vai Emilio, vai! Dai Michele, dai! Dai Stefano, straordinario! Dai Stefano, bravissimo! Emilio, vai! Dai Posano, vai! Vai Federico vicino, via! Dai Riccardo! Bravissimo Andrea, bravissimo! Andrea, dai, tutto adesso, dai, vai! Via, via Vico! Sempre più animato. Dai che va bene, prova a attaccate! Il suo vantaggio si è all'ordine di 150 metri nei confronti di Matteo Stradiotto. Sembrano ben dividite le prime tre posizioni, mentre per le altre è ancora aperta la partita. C'è Emilio Perco che sta allungando nei confronti di Michele Solano e Alessio Bonini. Dai Luca, vai ormai, vai! Vai Luca! Vai Riccardo! Vai ora! Piano piano recupera, dai! Recupera posizioni! Dai Andrea, dai Andrea, tigre davanti! Dai! Dai! Eccolo di Lantitonna, Patrick, dai! 800 metri per lui. Il rettilineo d'arrivo solitario, accolto e accompagnato, sostenuto in questa ultima fase di gara dagli applausi. Vince e domina Dylan Titon, Assindustria Padova. Ma l'applauso va anche a un grande Matteo Stradiotto, grande gara questa, un grande progresso rispetto alla passata stagione da parte del veneziano Matteo Stradiotto, Atletica San Marco Venezia. Bravo Matteo!
Ed eccolo l'arrivo